desiderio era diventare medico, ma siccome non posso più diventarlo, sto lavorando nelle fabbriche di vestiti, così con quello che guadagno, mia sorella può studiare e diventare medico. C'è un caldo infernale. Dobbiamo lavorare tutti i giorni in queste condizioni senza poter andare a scuola, senza poter avere in mente un futuro, un sogno diverso da questo. Tutti gli operai qui lavorano senza nessun tipo di protezione, piedi scalzi, immersi in questo liquido estremamente tossico. Lavoro lì fino alle 10 di sera. Spesso vado a dormire all'1 o alle 2 di notte. E la mamma si arrabbia perché da quando lavoro nella fabbrica non riesco più a dormire bene. Non riesco mai a prendere sonno. No, non ci vogliono far avvicinare, ci stanno sempre portando da questo lato e quindi già vi dico che dall'altra parte ci sono dei bambini che lavorano in questa struttura su vestiti che arrivano nei nostri negozi e che spesso indossiamo anche noi. Il mio nome è Giuseppe e ho una missione: girare il mondo per incontrare i personaggi più straordinari del pianeta e fargli una semplice domanda: cos'è per te la felicità? Benvenuti nel progetto Happiness. È esattamente da fabbriche come questa che molto probabilmente proviene la maglietta che sta indossando in questo momento, e meno le abbiamo pagate e più il prezzo umano è stato altissimo, perché come vedete gli operai attorno a me sono prevalentemente bambini. L'obiettivo di questa missione qui a Dhaka, la capitale del Bangladesh, è scoprire chi produce i vestiti che arrivano molto spesso in Occidente, comprendere in che condizioni lavorano e scoprire come possiamo aiutare questi bambini. Ma facciamo un passo indietro. Un tempo la moda era sinonimo di esclusività e lusso. Ma alla fine del XX secolo, una combinazione tra innovazione tecnologica, cambiamenti culturali e globalizzazione stravolge tutto. La produzione di vestiti diventa una corsa sfrenata verso la rapidità e l'efficienza economica. Le aziende iniziano letteralmente a bombardare il mercato con nuovi capi, generando tendenze sempre più rapide, seguite da sempre più persone che desiderano vestirsi all'ultima moda per esprimere chi sono o chi vorrebbero essere. Nasce così il fast fashion. Ed è proprio a questo punto che un paese in particolare promette di poter saziare la brama di vestiti trend e cheap dell'Occidente, il Bangladesh, che per soddisfare una richiesta mastodontica mondiale di vestiti concentra tutti gli sforzi produttivi della nazione praticamente solo sull'industria tessile, ma a un prezzo troppo alto, che pagano però solo gli operai, donne, uomini, bambini, ormai diventati nuovi schiavi del XXI secolo. E l'ambiente, avvelenato dai rifiuti chimici rilasciati dalle industrie senza scrupoli, avvelenando lentamente la terra e l'acqua. Non ho mai visto niente del genere in tutta la mia vita. Il nostro viaggio all'origine del fast fashion inizia proprio da qui, davanti al letto del fiume Buriganga, quello che ne rimane, perché oggi è diventato uno dei fiumi più inquinati e tossici al mondo proprio a causa del fast fashion. Pensate che il governo del Bangladesh stima che ogni giorno nelle sue acque vengano rilasciati circa 21.000 metri cubi di acque reflue industriali non trattate. Infatti proprio i residenti della baraccopoli soffrono di malattie gravissime della pelle, intestinali e respiratorie proprio a causa di questo inquinamento devastante. La città di Dhaka conta più di 5.000 baraccopoli, abitate da circa 4 milioni di persone. L'impatto dell'inquinamento generato dalle industrie tessili è devastante nella vita di queste persone. Sono tutti molto curiosi qui di vedermi dentro questa comunità. Ci troviamo a Korail Busti, che è una delle baraccopoli più grandi di tutto il paese. In realtà ce ne sono tantissime come questa, perché dagli anni 90-2000 la città di Dhaka soprattutto si è trasformata, o meglio si è deformata, perché sono nate, si sono costruite delle baraccopoli, delle città fatiscenti per gli operai. Milioni e milioni di persone si sono riversate in città per rispondere alla domanda sempre maggiore
di vestiti, vestiti che l'Occidente richiedeva, ovvero il fast fashion. Questi operai oggi vivono in case fatiscenti come queste, case di lamiera, dove la sicurezza e la sanità sono veramente una chimera. Non è difficile trovare le fabbriche nella baraccopoli, sono dappertutto. Ma c'è un'area in particolare, ovvero quella delle concerie, che ha il triste primato per essere tra i posti più tossici del pianeta. Per lavorare quelle pelli, che poi verranno esportate in diversi paesi d'Europa, tra cui soprattutto l'Italia, si calcola che concerie come questa rilascino nelle falde della città circa 6.000 metri cubici di sostanze tossiche e 10 tonnellate di rifiuti solidi al giorno. Tutti gli operai qui lavorano senza nessun tipo di protezione, piedi scalzi, immersi in questo liquido estremamente tossico, perché infatti proviene da queste lavatrici dietro di me che vengono riempite della pelle grezza e per 24 ore vengono fatte andare con all'interno polvere di calcio e solfite di sodio per rendere la pelle più morbida e prepararla allo step successivo, allo step finale prima della vendita. Soltanto che questo processo è estremamente tossico, infatti noi siamo qui dentro da mezz'oretta e già sento come se mi mancasse il respiro, come se avessi il mal di testa. Non credo mi stia facendo condizionare, perché in realtà queste persone si ammalano molto facilmente, molto velocemente. Queste sono delle condizioni di lavoro estreme, disumane, non ho mai visto niente del genere e pensare che queste persone sono cresciute qua dentro, ci lavorano da sempre. Più mettiamo dentro questa polvere, più dà il colore alla pelle. Così esce un prodotto migliore da vendere. Esatto, se ne metti meno si vede meno il colore. Anche se non voglio, devo farlo per sopravvivere. Non possiedo nulla. Ecco perché sono costretto a lavorare. Ho una famiglia da sfamare. Abbiamo bisogno di soldi per vivere. Da dove potrei guadagnare se non da qui? Questi lavoratori e anche i bambini che non mi è stato concesso riprendere sono destinati a morire prima dei 50 anni a causa delle esalazioni di agenti chimici altamente nocivi per l'uomo. Per cosa? Per produrre una giacchetta o un paio di scarpe che poi verranno svenduti a pochi euro per persone che non ne hanno realmente bisogno. Uno dei responsabili ci sta portando al piano superiore dove la pelle che abbiamo appena visto viene lavorata per diventare scarpe eleganti. Anche qua ci sono tanti bambini operai, ce n'è uno che è giovanissimo dietro alle mie spalle, non so se lo vedete, con la maglietta blu, avrà 7-8 anni. Sono prediletti rispetto agli uomini perché hanno le mani più affusolate, sono più precisi e ovviamente costano pochissimo. Il signore mi sta raccontando che proprio la scarpa che sta incollando adesso il bambino diventerà un mocassino che verrà venduto in Italia come made in Italy, è fatto a mano. Fatto a mano sì, lo è stato fatto da questo bambino, ma made in Bangladesh, utilizzando una manodopera infantile che viola ogni diritto umano. E proprio il mastice che sta utilizzando questo bambino adesso viene utilizzato non soltanto per incollare le scarpe, ma anche fuori da questa fabbrica come narcotico. Viene utilizzato soprattutto dai bambini di strada. E i bambini che lavorano qui, gli operai un po' più ingenui, lo rubano per venderlo agli altri bambini. Lo usano come droga, che però provoca dei danni irreversibili al cervello. Ma in questi luoghi, molto spesso, la realtà è più dura delle parole. E anche per la posta siamo appena usciti dalla fabbrica in cui c'era quel bambino che stava incollando le scarpe. E proprio qui davanti a noi c'è un bambino che sta sniffando lo stesso mastice che usano nella fabbrica. Cosa farei per un po' di riso? Mi fa male la gola. Desidero un po' di riso. Vorrei solo un po' di riso. Il mastice, con la sua promessa effimera di sollievo, è solo il sintomo di un problema molto più grande. È il simbolo di un sistema che tratta i bambini come pedine sacrificabili nel gioco del profitto. Siamo riusciti a entrare
una delle migliaia di fabbriche che ci sono a Old Dhaka, la parte vecchia della capitale. Le condizioni sono sempre le stesse, estreme. Ci sono decine di bambini impiegati nel lavoro di produzione, soprattutto di camicie, in questa fabbrica. Come vedete a terra ci sono bambini di 10 anni che stanno lavorando. Questa è un'altra stanza. Salam alaikum. Salam alaikum. Anche qui la maggior parte degli operai sono bambini. Ciò che mi stupisce però è che siano bambini e non bambine, perché di solito nella produzione di abbiamento, di tessuto, sono impiegate più le bambine, sono più precise, più pazienti. In questa qua ci sono soltanto bambini, perché mi hanno spiegato che poi le bambine rifiniscono, tolgono tutti i fili in eccesso. Li porto anche nei bagni che probabilmente sono... salam alaikum. Ragazzi, si stanno lavando, quindi vi lascio tranquilli, però stanno spiegando che dopo un turno di lavoro il momento più bello è farsi la doccia, perché veramente ci saranno 40 gradi, forse vedete anche il sudore sul mio viso, ma questo è mezz'ora dentro una fabbrica del genere. Loro invece lavorano qui tutti i giorni in queste condizioni. Credo che nemmeno voi avreste mai immaginato che i vestiti che indossiamo vengono prodotti in queste condizioni. Ma quello che abbiamo visto fino ad ora è solo un piccolo frammento del business del fast fashion per questo paese. Perché per rispondere ai nostri acquisti compulsivi e produrre capi pensati e fatti per costare e durare poco, il Bangladesh ha costruito quasi 5.000 mega industrie come questa, dove milioni di persone, per lo più donne e bambini, lavorano all'unisono diventando quasi un pezzo di queste macchine da cucire. Di solito queste fabbriche sono off limits per le telecamere, soprattutto dopo la strage di Rana Plaza avvenuta il 24 aprile 2013, quando un complesso simile a questo crollò, uccidendo più di 1.100 operai tessili. E quella fu la prima volta che il mondo occidentale si rendeva davvero conto del prezzo dei propri vestiti. Dopo un lungo colloquio, però, i dirigenti di questa fabbrica decidono di farci visitare un piano del loro stabile. È stato quasi un miracolo entrare in questa struttura, perché tutti i produttori, tutti i proprietari di fabbriche tessili non vogliono più far entrare giornalisti o camere nelle loro strutture, perché dal crollo di Rana Plaza il mondo, tutta l'attenzione del mondo si è riversata qui in Bangladesh. Non abbastanza, perché in realtà dall'altra parte della sala abbiamo notato che ci sono dei bambini, ancora bambine soprattutto, che lavorano, però non ci vogliono far avvicinare, ci stanno sempre portando da questo lato, e quindi questa è l'unica ala della struttura che riusciremo a documentare. Però già vi dico che dall'altra parte ci sono dei bambini che lavorano in questa struttura su vestiti che arrivano nei nostri negozi e che spesso indossiamo anche noi. La maggior parte dei lavoratori qui sono donne giovanissime che provengono dalle zone rurali, ovvero le zone più povere del paese. Infatti loro si spostano, abbandonano le loro famiglie giovanissime per lo stipendio più basso al mondo, 20 centesimi all'ora. Ma non sono venuto fino a qui per fare un'altra inchiesta sul fast fashion. Il vero obiettivo di questa missione è per certi versi più arduo: riuscire a trovare le bambine e i bambini che lavorano in queste fabbriche e ascoltare le loro storie. Dopo giorni di ricerca, grazie all'aiuto di una signora che lavora per la comunità, riusciamo a incontrare Giulia, una meravigliosa bambina di 12 anni che da tempo ormai lavora nelle fabbriche per aiutare la sua famiglia. Ciao, il mio nome è Giuseppe. Il mio nome è Giui. Oh, siamo appena arrivati a casa di Giulia, che è questa bambina con la quale avremo il piacere di parlare. E ci ha ascoltati a casa sua perché ci vuole raccontare la sua storia. Questa in realtà è una classica casa della baraccopoli di Dhaka. Come vedete è piccolissima, mi stava già spiegando la signora che qui ci vivono 5 persone. Su quel letto Giulia vive con i suoi genitori, con i suoi fratellini. Cioè, il letto è minuscolo, però dormono tutti qua. Mentre un'altra cosa curiosa è che hanno il frigo in casa, ma è condiviso con tutti i vicini. E questa è la cucina. Qui cucinano, qua conservano il cibo. Come vedete ci sono anche delle grate per non permettere ai topi di entrare. C'è un altro dettaglio molto interessante che mi fa capire meglio la vita di queste bambine. Il letto è rialzato con questi mattoni per, innanzitutto, permettere di creare una sorta di magazzino,
ma anche nel caso in cui ci fossero delle alluvioni, delle inondazioni, non essere bagnati, anzi inondati dall'acqua che entrerebbe nella casa. Ecco perché ci sono quei mattoni. Chiaramente le condizioni sono precarie, però soprattutto i lavoratori delle fabbriche qui attorno vivono in queste condizioni e siamo privilegiati a entrare in una di queste case e ascoltare la storia di Giui, perché sono sicuro che sarà simile a tante altre storie di tante bambine e bambini che lavorano dentro queste fabbriche. Sono io. Questa è mia sorella minore e quello è mio fratello. Oh, quella sei tu, Giui. Sì, Ok. E chi vive qui con te? io e mia sorella siamo qui e i miei genitori dormono sotto. E dove sono i tuoi genitori adesso? Mia madre è in una fabbrica di abbigliamento, mio padre non lo so. Come mai non sei a scuola adesso? Ho dovuto abbandonare la scuola perché mia madre era piena di debiti. Quando frequentavo la quinta classe ero tanto felice. Avevo tanti amici, scherzavamo e giocavamo insieme. Ora però non succede più e mi manca tanto. Solo per problemi di soldi ho dovuto iniziare a lavorare. Mia zia mi ha consigliato di lavorare per poter portare a casa qualche soldo e così mi hanno portato in fabbrica. Guadagno circa 4 euro ogni giorno. Inizialmente mi piaceva anche questo lavoro, però ora mi sento sempre stanca perché lavoro tutto il giorno, tutti i giorni, senza giorni di riposo. Per i primi 5 mesi ho resistito, ho continuato a lavorare, ma adesso mi sento troppo sola e non mi piace. Lavoro lì fino alle 10 di sera. Spesso vado a dormire all'1 o alle 2 di notte. Giui, qual è il tuo sogno più grande? Se avessi avuto la possibilità di continuare a studiare, sarei riuscita a mantenere i miei genitori con un buon lavoro e sarei stata indipendente. Avrei potuto salvare la mia famiglia. Sarebbe stato bello se fosse andata così, ma purtroppo le cose sono andate diversamente. Il mio desiderio era diventare medico, ma siccome non posso più diventarlo, sto lavorando nelle fabbriche di vestiti, così con quello che guadagno mia sorella può studiare e diventare medico. Come può una bambina di 12 anni essere così rassegnata e consapevole che i propri sogni non si avvereranno mai? Non è giusto. Giui fa parte di quel milione di bambini a cui viene rubato il futuro per sfruttarli nelle fabbriche. Un numero così grande da farti perdere quasi le speranze che qualcosa qui possa mai cambiare. Eppure c'è qualcuno che con un impegno incrollabile ha sempre creduto che unendo la generosità delle persone di tutto il mondo si potesse ridare loro il diritto di essere bambini. A Dhaka ho incontrato i responsabili dell'organizzazione umanitaria ActionAid, che attraverso i programmi di adozione a distanza possono garantire che bambini come Giui ricevano l'assistenza di cui hanno tanto bisogno. E non parlo solo di istruzione e cure mediche, ma anche di un supporto emotivo fondamentale per superare le cicatrici dello sfruttamento, come avviene in questo centro chiamato Happy Home, un rifugio per bambine di strada dove sentirsi al sicuro e poter trasformare finalmente le loro storie di sofferenza in racconti di speranza e rinascita. Se non fossi venuta qui, io ora starei sicuramente lavorando in fabbrica, oppure sarei a lavorare a casa di altre persone a pulire, come fa mia madre. Vedo molti bambini poveri chiedere soldi per il cibo e questo mi fa arrabbiare molto, ma non posso farci niente. Io sarei finita come loro se non fosse stato per questo posto. Qui posso mangiare a tutti i pasti, ma prima non era così. Qui ho le mie sorelle e i miei amici che mi danno da mangiare e controllano che io stia bene. Prima nessuno si prendeva cura di me. Questa casa mi fa sentire bene. Ho avuto un passato terribile. Nessun altro bambino deve vivere quello che ho vissuto io. Spero che vengano tutti qui a vivere, per stare bene e per studiare. Io prima non potevo e nemmeno tutti i bambini che sono fuori possono. Ho ricevuto così tanto aiuto qui che vorrei arrivasse anche a loro. Prima di ripartire, Sanjida, una delle responsabili di ActionAid in Bangladesh, vuole regalarmi un momento unico con i bambini adottati a distanza, per realizzare cosa voglia dire per loro avere un amico lontano che gli vuole bene incondizionatamente. Cosa stai disegnando, Mim? Cos'è questo? È una casa. Una casa. E questo? Questa è la mia amica che mi aiuta da lontano. Ah, e questa chi è? Sono io. E questa? Mia sorella. Che cosa state facendo? Disegniamo. Disegnate, ok.
Sai, questo non è un disegno, questa è fiducia. Questo è un legame tra lei e la sua amica che vive lontano e che la sostiene attraverso l'adozione a distanza. Questi bambini stanno avendo la possibilità di disegnare, di studiare, di andare a scuola. Ma sai, tu l'hai visto, ci sono così tanti bambini che non hanno quell'opportunità. Noi proviamo a dare uno spazio sicuro per tutti i bambini qui. La nostra missione con ActionAid e anche la mia personale è di non lasciare nessun bambino indietro. Noi andiamo tutti i giorni a bussare ad ogni porta per vedere se ci sono bambini che hanno bisogno del nostro supporto, che hanno bisogno di noi. Non è accettabile che lavorino in questi posti che avete visto. Lavorano nelle fabbriche come delle macchine solo per il cibo. È nostra responsabilità dargli una vita buona e felice. Non so quante persone stanno guardando questo video, ma devono credere che con l'adozione a distanza possono cambiare le vite di questi bambini. Sanjida ha ragione. Un'adozione può davvero cambiare la vita, poiché non solo ricevono un supporto materiale, ma anche un tesoro inestimabile, la certezza di essere amati e valorizzati. E a questo punto la domanda più importante di questa missione spetta proprio a loro. Che cos'è la felicità? Cantare, disegnare, viaggiare, giocare a calcio, chiacchierare con mia madre, truccarsi, giocare con i palloncini, girare in macchina, giocare con le bambole, giocare a cricket, giocattoli, piantare alberi, cantare canzoni, pizza, colorare. Ecco come dovrebbe essere la felicità per un bambino. Semplice, spensierata. Purtroppo in questo viaggio abbiamo visto che non è per tutti così. E in fondo non possiamo certo illuderci di cambiare il sistema di cui questi bimbi sono vittime. Però tutti noi, anche se lontani, possiamo fare tantissimo per loro e per tanti altri bambini vittime delle stesse ingiustizie in India, in Cambogia, in Vietnam. Possiamo adottarli a distanza e proteggere il loro diritto a curarsi, a studiare, a mangiare, a giocare. Ma soprattutto possiamo restituirgli la loro infanzia, perché a nessun bambino dovrebbe essere negata e a nessuno di loro dovrebbe essere vietato sognare. Adotta un bambino a distanza. Cambia per sempre la sua vita e anche la tua.